Ciao Teddy! Ti ho già detto che amo Paolo? E non ti incazzare. Sì, so che già stamattina ti ho chiamato e ti ho detto che lo amavo tanto. Ma lo amo di più rispetto a stamattina quando ti ho detto che lo amavo tanto. Ecco, io lo amo tanto, tanto. Vedi Teresa, da quando lo conosco sono diventata di nuovo bambina. Perché so che se cado, Paolo mi prende! Paolo è bello, è buono, è fico, è tanta roba Teresa. Perché vedi Teresa, poi nella vita uno pensa da mattina e invece poi ti accorgi che incontri uno come Paolo. Ed è lui, Tere, basta che ti guarda, tu lo guardi e tu lo sai che è lui, Tere. Io lo amo tanto. Ma che io lo amo tantissimissimissimissimo. E tu che mi racconti? E che ti racconto? Sono stata licenziata, sono stata sfrattata, sono stata mollata. Sono triste. Come ti capisco, Teresa? Anch'io ero triste. Sì, ma prima che incontrassi Paolo. Adesso sono felice, Teresa. Lo amo tanto, tanto, tanto. Anzi, forse tu non ci crederai, ma io lo amo tantissimo. Ecco perché non mi cresceva la gardenia. Ci vuole del terreno acido. Tanto di essermi innamorata di te. Ma anch'io sì, anzi, io di più. Ma com'è possibile? Io ti amo all'infinito. Ma perché tu sei infinito, amore mio. E io anch'io mi sento finito quando mi specchio nei tuoi occhi. Hai fatto tutta quella strada per arrivare fin qui e ti è toccato partire bambina in una piccola valigia di carta. Ci sono tutta una serie di cose che ti avrei voluto dire e che ho scritto ieri sera mentre tu facevi altro. Erano circa 2-3 pagine che ti raccontavano un po' quello che ero o le esperienze che avevo fatto in passato. La carta è stata completamente stracciata perché inutile dirti chi fossi prima di conoscerti, anche se chiaramente estremamente intelligente, estremamente simpatica, socievole, una persona a posto. Ci giudicano tutti dei matti, ed è vero, me in primis, ma se la follia è libertà e amore, io sono onorata di essere matta. E conoscere un altro matto come te ha reso la mia vita assolutamente più completa. Non ho paura. Amarti è la cosa migliore che mi sia capitata. E ogni giorno quando mi sveglio e ti ho accanto,
L'emozione è forte. Non sarà sempre semplice. Ci saranno difficoltà, tutti ci parlano di questi momenti che verranno, della crisi, delle difficoltà di coppia. Sì, probabilmente. Ma aiutiamo. E oggi come oggi pensare alla mia vita senza di te è completamente impossibile. Quindi amore, garantisco che ci saranno tempi buoni. Garantisco che a un certo punto uno di noi o tutti e due dovremmo farla finita. Ma garantisco anche che se non ti chiedo di essere mio, lo rimpiangerò per tutta la mia vita. Perché sento nel mio cuore che sei l'unico per me. E fianchi per ballare. Hai fatto tutta quella strada per arrivare fin qui, ma adesso forse ti puoi riposare. Un bagno caldo e qualcosa di fresco da bere e da mangiare. Ti apro io la valigia mentre tu resti lì. E piano piano ti faccio vedere. C'erano solo quattro farfalle, un po' più dure a morire. E sole, pioggia, neve, tempesta, sulla valigia e nella tua testa. E gambe per andare e bocca per baciare. Sole, pioggia, neve, tempesta, sui tuoi capelli, su quello che hai visto, braccia aperte. Mia mamma! Perché vedete, poi nella vita uno pensa ad amare qualcuno e invece poi ti accorgi che incontri uno come Paolo ed è lui, Tere, basta che ti guarda, tu lo guardi ed è, non puoi farci niente, che cazzo sto a dire, no? Uno si domanda e dice, ma che cazzo sto a dire, non è il copione? Amore, ti amo!